Dai, dai, vai veloce, vai veloce. No, non ce la soccorre. Della sua ex grande con un nome importante, mi viene la pelle d'oca. Allora Melo, slalom di Pagnara, slalom di casa, macchina con una storia, Pasquale nel cuore, dimmi tutto. Guarda, è stata una bella emozione per salire con questa macchina, perché era la macchina di un grande amico. Mi sono emozionato le prime due manche, mi sono emozionato veramente. È un'emozione che non ho mai provato ancora. Però poi, le ultime due manche, siamo riusciti a concentrarci e a cercare di fare qualcosa. Siamo a tempo con battaglia, non so, decimo forse, mezzo secondo, però non ha importanza. È andata bene. Bene, slalom, percorso? Percorso bellissimo. Per chi si è perso questo slalom? No, vabbè, per chi se l'è perso, se l'è perso. Oramai un altro anno, vediamo se si riesce a fare qualcosa di meglio. Bene, grazie Melo. Prego Renato, ciao. E guarda qua, ecco qua Agostino che gli fai, perché gli stai facendo i complimenti? Perché innanzitutto è salito con una macchina che porta un ricordo per tutti. E poi perché ce la siamo giocata e ci siamo divertiti. L'emozione era grande. Agostino, tu non con la tua macchina oggi. No, proprio con una macchina affittata da Angelo Versace. E l'ho fatta apposta per il fatto per essere qua presente allo slalom per ricordare Pasquale. A onorare il nostro grande amico. E siamo Pasquale. Contenti di averlo onorato bene. Ci aspettavamo molti più piloti. Non lo so come mai, tanti non sono venuti. Però la vita è questa, ognuno ha la sua coscienza. Bene, grazie. Mi ha dato un centesimo, per la cronaca un centesimo. Però io con 1.150. Mi ha dato un centesimo. Tra grandi amici non guardiamo niente. Beh, ma la macchina era una macchina importante, non si poteva forzare. Bisognava salire così. Va benissimo così. Va benissimo così. Va bene, benissimo, non bene. Benissimo. Ciao, grazie. Ciao, grazie. E allora, gruppo A classe 1004, terzo classificato il numero 32, Antonio Calarco. Secondo classificato il numero 31, Carmelo Barbaro. Vince il numero 29, Francesco Battaglia. Francesco, se non ci fossi stato tu avremmo fatto il podio dei calvi, però tu tieni alta la bandiera.